Sì ma per fare la rifinitura c'è la sea Chi c'è il pennarello? Sandrino tu c'è il pennarello Siamo arrivati fino a dove c'è il bivio Ma dai era pulito il bivio Eh si era pulito, è arrivato quello che cercavi di fuggire Cazzo adesso ci si passava Prima non riuscivo più neanche a passare a piedi E ho detto va bene, meglio Almeno siamo a posto E' stata da giù? No ma va bene Uguale Taglia come le nostre È uguale Minchia sei pericoloso Guarda che è pulito Perdi subito il filo Porca trota Sei cattiva Manutenzione Manutenzione Questa è la larga va Sono in mei Perciò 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.